Quante volte lo so, osservi il mondo e ti sembra che ormai, cercando un senso, tu non sai più qual è. E smarrirti così non vorrei. Senti che c'è poi nell'anima in te una luce che non potrai spegnere mai. La voglia immensa di vivere ancora, perché l'amore non si può fermare mai, rinasce sempre il sentimento, anche quando non vuoi. Sotto questo cielo, fra la gente c'è bisogno anche di te. La voglia immensa di vivere ancora, La voglia immensa che c'è in te. fermare mai. Anche quando non vuoi, senti soli che rischiamo tutto tra di noi. E voilà, benvenuti ad una nuova puntata del Noi per Napoli Show su Campania Felix TV, dal soprano Olga De Maio. E dal tenore Luca Lupoli, buonasera. Eccoci qui, siamo tornati finalmente. Io lo dico sempre, come se mancassimo da chissà quanto tempo, ma in realtà è la gioia di rivedere le persone che sono a casa, di ricevere nuovamente i vostri messaggi affettuosi e i Vero. vostri like. Non vi dimenticate sempre di seguirci sulle nostre pagine social. Le vogliamo ricordare, Luca? Sì, le ricordiamo, sono, va bene, il sito www.noipernapoli.it, la pagina Facebook dell'Associazione Culturale Noi per Napoli e poi c'è la pagina di Festival delle Arti Gruppo di cui adesso parleremo Sì. perché, ecco, a introduzione di Accenniamo trasmissione. appunto questa novità che abbiamo già, di cui abbiamo già Annunciato la volta parlato scorsa. la volta scorsa, ovvero il Festival delle Arti che nuovamente, come tutti gli anni, si ripresenta per un po' per tutti, per tutte le categorie Sì. artistiche, per tutte le fasce d'età. E come dire, adesso siamo arrivati alla 6ª edizione, quindi siamo ben lieti di avere ancora, conoscere nuove persone, Seguito. nuovi personaggi, tantissimo, ma soprattutto perché è un festival appunto delle arti, quindi abbraccia tantissimi settori. Ognuno di voi a casa può esprimere quello che più sente nel proprio cuore o quello per cui ha studiato tanti anni, e quindi vedremo una serie di belle cose, di kermesse. Sì. Ricordiamo che diamo qualche dettaglio tecnico Come no? per chi vuole seguire e La parte partecipare. tecnica è sempre Sì. la tua. Quindi una kermesse di arti rivolta a tutte le forme di arte, tutte le forme espressive come musica, strumentisti, autori e cantautori, canto lirico, pop leggero, la danza in tutti i generi, teatro, recitazione, poesia, letteratura e narrativa, pittura, disegno, scultura, fotografia, cinema, cortometraggi, videoclip, artigianato artistico. Bellissimo. Arti enogastronomiche, make-up e moda, e quest'anno novità del festival sarà una sezione dedicata alle arti circensi con il nome meraviglia. Circo Immaginato. E quindi allora chi vuole partecipare
può inviare le proprie domande all'indirizzo email che è già sulle pagine social di cui vi ho detto e anche su Google, perché comunque comunicati stampa Certo, saranno- sono stati diffusi con il bando che potete scaricare. Comunque l'indirizzo email è noipernapoliart@gmail.com. Allora, dobbiamo dare delle notizie in merito a Sì. questo evento, che sono i patrocini Esatto. riconosciuti dall'assessorato alla cultura, come sempre. Del resto, l'inserimento nel Che maggio dei ringraziamo monumenti. ovviamente, Sì. perché siamo nel maggio anche dei monumenti, come Infatti, dicevi. poi patrocini della municipalità prima del comune di Napoli, di Prima Turismo, Sì. e poi importante beh. il sostegno dei media partner, Certo. perché media partner ci sosterranno nella parte non solo comunicativa, ma anche per assegnare i premi. I premi, Cioè, una è delle vero. finalità, oltre alla condivisione dell'arte, che abbiamo detto, questo festival non ha confini, perché comunque svolgendosi sia sul web sì. che live è aperto a tutte le nazionalità, per tutte L'anno le fasce di scorso età. abbiamo avuto veramente iscrizioni Infatti, dal mondo intero. e ne stiamo ricevendo adesso Ancora, è dal vero, Brasile, dal Giappone, dalla sì. Germania, quindi veramente già prima di iniziare sta riscuotendo un grande, È vero, è vero. un grande Siamo successo. felici di questo. Dicevo, i media partner metteranno a disposizione i loro canali comunicativi per assegnare i premi ai vincitori, quindi garantirà una bella visibilità. Vogliamo perché ci nominarli? saranno delle interviste. Interviste e articoli Esatto. sia sul web che cartacei, radio, web, radio digitali. Insomma, chi ha studiato, chi ha l'arte nel DNA, Esatto, è giusto, verrà che fuori. venga, è giusto che venga resa visibile e che abbia questa soddisfazione. Quindi vogliamo ringraziare, prima di tutto, vabbè, io ecco, Ovviamente, prima di qui partire casa. con la puntata, vogliamo ringraziare Sì. Campania Felix TV nella È vero, redazione, è vero. la regia, i cameraman. Grazie. E ringraziamo pure il nostro fotografo di studio Pino Attanasio, Esatto, con le sue esatto. bellissime foto, ci accompagna sempre in tutte le puntate. Tutto Magari questo qualche staff puntata, meraviglioso del dietro le quinte. qualche puntata sarebbe interessante anche per il pubblico fare una zoomata verso la parte tecnica, così il pubblico si rende un po' conto di come funziona È uno vero, studio è vero, televisivo. vero. Perché a e volte della grande preparazione che ci Esatto. vuole per manovrare tutta una serie di marchingegni, console, marchingegni, è eccetera. un lavoro vero. veramente non indifferente, È quindi vero. noi ringraziamo i nostri cameraman, Peppe, il capo cameraman, e Peppe Valente per la regia e Raffaele Carlino per il capo redattore. Ovviamente. Allora, dicevo, i media partner che hanno aderito, a parte Campania Felix, TV ufficiale, media partner dell'evento, ringraziamo Radio Svago Web del dottor Mauro Fellico, poi Salotto e Spago di Eleonora Cassandra e Spago, che con il suo format televisivo coinvolgerà il circuito lombardo, Esattamente, quindi Video perché ci Fashion seguono TV, da Pavia tutta parte, Channel, tutta l'Italia, esatto, insomma, TV Brescia, varie Italia regioni. Channel, eccetera. Poi le testate giornalistiche che per il momento hanno dato la loro adesione sono Grande Napoli, Quadrifoglio TV del dottor Buffardi, che salutiamo, Sì. poi per il cartaceo web il quotidiano Napoli, che anche come l'anno scorso ci ha dato il suo Certo, è appoggio. in grande Però distribuzione, ce ne su sono larga scala. Esatto, abbiamo qualche altri media partner che entreranno e stiamo ancora Sì. diciamo contrattando un po' con È il vero, è vero, è Bene, vero. quindi un ricco Avremo palinsesto. ancora grandi sorprese Benissimo. per voi e che parteciperete, insomma, e per il pubblico è che vero. ci segue. Sì. Allora, vogliamo aprirci Non e ci- presentare i nostri esatto, ospiti non ci tocca di questa che sera? iniziare questa Ecco, nuova puntata infatti. e proseguiamo. A te allora la parola per apriamoci. presentare i nostri Sì, graditi ospiti di stasera. sì, sì, io ti seguo. Allora mi metto alla Sì, tua. esatto. Allora, salutiamo il dottor Guglielmo Amatucci. Buonasera. Buonasera e benvenuto innanzitutto. Imprenditore napoletano di formazione ed esperienza poliedrica internazionale nei vari settori del marketing, dello sviluppo, biotecnologia, medicina, sicurezza sul lavoro. Innamorato della sua città e tifoso della magia del Napoli. Della maglia del Napoli, pronto ad impegnarsi per Napoli e per i suoi cittadini, animato da una vera passione e dal desiderio di vedere risplendere la nostra città di bellezza attraverso lo sviluppo di tutte le sue potenzialità. Credo che sia questa una presentazione davvero, come dire, vicina a noi, Sì, no? Che ci infatti. tocca in modo particolare. È vero. E per, come dico perché sempre, tratteremo- per il titolo della nostra trasmissione che prende il via dall'associazione Noi per Napoli,
E perché credo che in modo particolare coloro che ancora credono nella nostra bellissima città, con tutte le belle cose che ha da mostrare, certo, e le belle persone e tutto ciò ci che ha ancora sono da nella dire, nostra ha città. detto nel corso dei secoli e quello che avrà da dire È proprio nel corso degli altri secoli futuri. per restare in tema musicale, un inno alla gioia. Infatti, nel sì. nostro cuore. E poi saranno interessanti i temi che tratteremo con il Esatto, dottor Amatucci. esatto. Quindi grazie di essere venuto, benvenuto. Grazie. Passiamo Grazie. alla nostra ospite. Buonasera, la nostra sorridente Buonasera, ospite, come buonasera dico io a quando tutti. ci sono belle signore, belle Grazie. signorine amiche sorridenti, che è sempre impegnate. Le donne bisogna sempre, come dire, sostenerle. Certo. Ecco. E allora presentiamo la dottoressa Margherita Siniscalchi, avvocato penalista, consigliera della quinta municipalità Vomero Arenella del Comune di Napoli, con delega alla legalità, impegnata fortemente nelle politiche sociali sul suo quartiere e collabora con associazioni del terzo settore ed organizzazioni umanitarie quali Sant'Egidio, Unicef, Croce Rossa, Caritas. Anche questo credo che sia un argomento che ci Affine. abbraccia appieno Al tema della perché- nostra al tema della nostra trasmissione. associazione e della nostra trasmissione. Bene, e poi buonasera, ne parleremo Margherita. appunto. Passiamo al terzo, Ma vedremo graditissimo. anche tantissimi contributi video, avremo tantissimi, facciamo qualche piccola anticipazione Sì. al pubblico a casa, qualche collegamento Skype con altri ospiti che ci Esatto. aspettano. E allora buonasera, Buonasera, e Olga. benvenuto al professor Buonasera. Claudio Buonasera. Tanzanella, docente di lettere classiche, studioso di teatro e recitazione. Ha collaborato come regista ed autore teatrale con noti teatri napoletani, legato alla napoletanità, studioso e saggista della storia, delle tradizioni, lingua e cultura napoletana, alla quale ha dedicato una seguitissima rubrica domenicale dal titolo L'angolo del professore sulle sue pagine social, ed ora anche qui da noi. Certamente. Buonasera. Benvenuto e Grazie, complimenti. grazie a voi. Grazie per essere venuto. Grazie a voi di avermi invitato. È una gioia. Bene. Allora, io Luca, direi di vogliamo iniziare approfondire? con Torniamo il dottor Amatucci. indietro sui Ecco. nostri passi e procediamo con la nostra Infatti. passerella di questi Iniziamo con lui, meravigliosi ecco. e interessanti ospiti. Infatti, a parlare di Napoli, a parlare, ecco, insomma, abbiamo, come dire, saltato la nostra città dal punto di vista delle bellezze storico-artistiche, ma la vogliamo esaltare anche dal punto di vista delle bellezze, invece, come dire, istituzionali. Però, ecco, io vorrei partire da lei lei è espressione, insomma, un po' della, come dire, della imprenditorialità napoletana, attraverso la sua storia, ecco, magari raccontandocela un po' così per sommi capi. Qual è la sua visione oggi di Napoli da imprenditore, da cittadino e poi da uomo ovviamente impegnato, che sarà impegnato in politica per le prossime amministrative? Diciamo, dicotomizzerei i tre aspetti: l'uomo, l'imprenditore e eventualmente il concetto rimandabile alla politica. L'uomo chiaramente non può che essere innamorato della sua città, il napoletano è caratterizzato da questo aspetto, e l'impresa invece, l'imprenditore va un po' in conflitto con l'uomo, che vede negli entusiasmi lo slancio maggiore. L'imprenditore invece è costretto a verificare le difficoltà in cui versiamo. L'impresa nella città di Napoli chiaramente ha sempre avuto qualche grosso problema, a livello nazionale la cosa è chiaramente amplificata. Viviamo un momento molto difficile, ma ripartirei proprio da questi momenti di grande difficoltà per provare a riprogrammare il rilancio della città e chiaramente del paese, perché le due cose non possono non andare di pari passo. Per quanto riguarda invece l'aspetto politico, io credo che oggi sia l'uomo che l'imprenditore ricevano dalla politica pochissime risposte. È una politica che non riesce più a intercettare né i bisogni né a capire il linguaggio del cittadino, comunica con grandissima difficoltà, ma soprattutto non sono più le città metropolitane, e questo a livello europeo è una cosa che già esiste. Abbiamo questa tra virgolette perversione di continuare a far gestire le città, che ormai sono imprese a tutti gli effetti, dove la scelta degli uomini, la scelta della visione e la programmazione la fanno da padrone. Chi fa impresa parte da un concetto di idea, costruisce una squadra, la squadra lavora sul progetto e poi fa un prodotto. Napoli oggi è un prodotto che va rivalorizzato, va venduto nel mondo, perché noi
siamo turismo, siamo cultura, abbiamo delle risorse che non vengono sfruttate, ci sono città dove per ripartire hanno messo mano a rifare cose che già avevano, noi abbiamo invece degli aspetti di questa città che non sono stati presi ancora in considerazione, abbiamo un mare che, io lo dico spesso perché credo fortemente in questo, non è una linea di confine, è la nostra vera porta sull'Europa e invece l'abbiamo relegato a fanalino di coda alle nostre priorità. È un errore da non commettere, abbiamo degli step che per i prossimi 5-10 anni che l'Europa ci dà e che noi non possiamo assolutamente mancare. Il 2030 è la deadline dell'Europa ha dato alle città europee per diventare grandi e noi non possiamo non pensare di non avere una città che abbia al centro del proprio progetto il cittadino. Mi capita spesso di dirlo ed è una cosa in cui credo fortemente. Napoli è una città che va ripensata, prima ancora che tutto il resto, perché è una città che è nata e pensata nel 1800, oggi è una città 2.0, per poter correre con le altre città 2.0 va chiaramente gestita dalle piccole cose che dovrebbero essere quelle ordinarie, in questa città le vediamo come cose irraggiungibili, straordinarie, qua parlare di fogne che funzionano, di trasporti pubblici che siano efficienti, di metropolitane da 5 minuti anziché da 25, sembrano in questa città cose non raggiungibili, non voglio neanche toccare ancora di un progresso che chissà. Il discorso dei fondi europei, dei fondi strutturali, preferirei non sfiorarla perché qua sembra di parlare ancora del mago di Oz, ma insomma io partirei dalle cose semplici per puntare e volare più alto. È una città che se non comincia a volare alto avrà grandissime difficoltà a confrontarsi con se stessa e con il resto d'Europa. E il resto d'Europa corre. È vero. Io vorrei dire che noi camminiamo, invece claudichiamo, non ce lo vogliamo più consentire, non ce lo possiamo più permettere. È una città che ha grandissime e profonde ferite da un punto di vista sociale, grandissime difficoltà da un punto di vista economico, in un paese in cui la sanità non funziona e su tutti i libri di economia si sa che se non funziona la sanità l'economia non gira, i problemi sociali nascono dall'economia perché se tu crei posti di lavoro il problema sociale retrocede. Mi sembra che siano dei punti da cui partire fondamentali e tutto questo purtroppo sono anni che aspettiamo di sentircelo dire, ma più che sentircelo dire, di vederlo fare dalla politica. Io non credo che possiamo aspettare, dare altre prove di appello, quindi la società civile si deve muovere, deve entrare in campo, probabilmente chi fa impresa ha una visione di prospettiva che può essere sicuramente di aiuto a quello che stiamo dicendo, il confronto con la politica non può essere trascurato, politica e gestione della città devono comunque parlare, ma trovare un nuovo linguaggio, muoversi su nuovi asset con delle linee che vanno tracciate assolutamente verso l'Europa e non rimanere chiusi. E con questo poi mi chiudo, uno dei grandi problemi degli ultimissimi anni di gestione della nostra pubblica amministrazione è stato proprio quello di chiuderci sia al governo nazionale sia alla regione, perché poi se vogliamo uscire da concetti populistici i veri soldi sono a Roma, i veri soldi sono nella regione, se noi vogliamo dare sviluppo dobbiamo guardare a queste due realtà, confrontarci ed essere sinergici con loro e non dimenticarci dell'Europa. Oggi i servizi ai cittadini non possono essere più dati con i soldi pubblici. E siccome nell'est europeo che ha fatto il recente accesso all'Europa con i soldi che noi gli rimandiamo indietro stanno creando realtà incredibili, cioè sono andati avanti di 20 anni, noi restare al palo quando non ci manca nulla per poterlo fare, credo che sia finito il tempo degli esperimenti. È vero, sì, infatti, quindi diciamo dobbiamo riportare, abbiamo il dovere morale di riportare Napoli capitale del Mediterraneo, Napoli capitale della cultura, Napoli, come dire, proiettata nell'Europa attraverso tutte queste, diciamo, strategie sia economiche sia sociali, insomma, ecco, pronti a un rilancio. Darci una prospettiva. Oggi ai nostri ragazzi non ne diamo. Infatti questo è importante. Vedere che molti ragazzi, anche di famiglie poco abbienti, vanno a studiare in altre città o addirittura all'estero, facendo degli enormi sacrifici e non per frequentare università migliori, perché noi abbiamo delle eccellenze dal punto di vista universitario, ma semplicemente perché dopo l'università c'è uno step lavorativo che gli consente un'occasione di vita che noi non diamo. La mission dei prossimi sindaci, del prossimo sindaco sarà quello di creare sviluppo trattenendo qui le nostre risorse e possibilmente riportare quelli che sono andati
a fare la loro esperienza all'estero portando un contributo importante alla città. È di questo che Napoli ha bisogno, tutto il resto non ci serve più. Bene, è vero. Io l'ho d'accordo. ascoltato in Sì, sì, religioso infatti, silenzio perché e è con un grande interesse. discorso perché concreto credo e che non, effettivamente, come dire, sì, perciò dico, ecco, la molto, politica molto. dovrebbe Idee mettersi in molto ascolto chiare e soprattutto degli potrebbe imprenditori essere un perché, portavoce. come dire, maturano un'esperienza diretta sul campo e quindi possono, ecco, come dire, essere dei validi interlocutori. Sì, insomma. toccando Chi, con chi fa mano impresa in quello che è la maniera realtà. proattiva deve parlare abbastanza poco e fare molto. È vero. Deve dare conto alle persone che lavorano per l'azienda, deve dare conto ai risultati, deve guardare i numeri, c'è poco tempo per fare campagne imprenditoriali così come fanno invece le campagne elettorali. Oggi l'impresa deve darsi immediate risposte Certo. e questa città ha bisogno di risposte più che immediate, siamo indietrissimi. Sì, È e vero, non più di anni retorica, luce. infatti. Bene, È vero, allora molto interessante. invitiamo il dottor Grazie. Amatucci a restare con noi perché poi sarà, diciamo, oggetto Molto della domanda volentieri, molto finale. volentieri. E lasciamo adesso la parola alla musica perché Sì, il nostro ritorniamo format al TV centro. è dedicato alla lirica. No? Esatto. La lirica incontra arte, cultura, spettacolo, attualità e società. E allora vogliamo dare la parola alla musica con un brano, La Banera della Carmen di Bella. Georges Bizet. Molto Quindi, bello questo brano. questa un banera brano d'amore. è una danza Sì. che ha origini cubane, no? Che poi è stata introdotta nel campo musicale a partire dall'Ottocento. Ravel che ha composto il famoso Bolero. Ecco, e quindi Bizet si è ispirato un po' a questa temperie, diciamo, musicale. Ha creato nell'opera Carmen omonima, dal titolo della protagonista, questa bellissima aria in cui Carmen esprime il suo concetto dell'amore, no? È vero. Carmen, diciamo, è un personaggio, è una sigaraia, è una contrabbandiera, potremmo dire. E quindi il concetto di amore che esprime è un amore un po', come dire, gitano. Sì, è vero, è vero. L'amore vola come È un proprio uccello che è così. impossibile catturare e addomesticare. Esatto. Quindi ascoltiamo questa romanza dalla voce del soprano Olga De Maio. E allora sì, dopo aver fatto questo piccolo cappello, Sì. questa piccola premessa, lanciamo con l'aiuto della regia il brano e quindi La Banera dalla Carmen de Bizet. Benissimo, Un a bacio dopo. e a dopo. C'était
E voilà, eccoci tornati in studio dopo il contributo video che sicuramente vi sarà piaciuto. Non Ma dico, sì, dai, spero a chi non può piacere la bandiera della Carmine, che è così coinvolgente. Con il Quindi, balletto, con è il vero, gran sì, teatro infatti. al completo. Grand l'orchestra, opera era, insomma, era definita, sì. definita la Carmen, quindi tu- opera comique o grand opera, proprio perché c'era questo impiego di tutte le masse artistiche, quindi E coro, poi orchestra, soprattutto, opera, danza. Quindi. Diciamo che da soprano mi sono cimentata in un'area che è prettamente scritta per mezzosoprano. Sì. Però, Però- si diceva insomma che quando nel tempo la voce tende a maturare ci si può almeno in forma di concerto, come faceva anche la grandissima Maria Maria Callas, Callas, certo. che poteva Infatti. spaziare con registri meravigliosi. Che cantava da contralto, da mezzosoprano, con tutto, soprano, le poteva fare tutto. Però noi insomma ci siamo cimentati in un'area da mezzosoprano e ci siamo anche divertiti Sì, molto. In forma esatto. di concerto si può fare. Infatti, benissimo. E allora proseguiamo passiamo alla con i nostra nostri ospiti, riapriamoci. graditissima, ecco, buonasera. Buonasera. Buonasera a tutti. Innanzitutto mi preme ringraziare voi, il vostro studio e tutto lo A staff te, tecnico grazie mille. per avermi ospitato e come sempre mi sento a casa. Di questo Quindi- ne siamo veramente felici. Ogni ospite che viene ci dice questa frase e il nostro cuore sorride. Bene. Margherita non è Sono un volto contenta. sconosciuto a Campania È Felix vero, TV è perché vero, è già stata nostra nostra ospite. ospite. Quindi Sicuramente e vengo sempre con molto piacere. è Grazie, altrettanto grazie. un nostro piacere. Bene Margherita, allora diciamo è passato un po' di tempo dall'ultima puntata in cui sei intervenuta, abbiamo parlato un po' del tuo ruolo istituzionale, del tuo ruolo professionale. Lo vogliamo ricordare che sei Io sono consigliere? Sono consigliera della municipalità 5 Vomero Arenella e adesso ci sono 11 municipalità a Napoli, prima erano 81 circoscrizioni, quindi e sono anche avvocato penalista, Bene. quindi mi occupo prettamente del quartiere in cui abito da quando sono piccolina, quindi Ah, ecco, quindi è il tuo quartiere di proprio- origine. sì, proprio. il mio quartiere di origine sicuramente. Quindi lo conosci bene allora in tutti i suoi Sì, angoli. sì, assolutamente. Bene, allora io alcuni progetti, insomma, iniziative che tu hai seguito in quest'ultimo periodo, ci vuoi raccontare per esempio, ecco, un po' per quanto riguarda le tue iniziative nell'ambito delle politiche sociali nel quartiere? Assolutamente, svolgiamo tantissime attività sul nostro quartiere, crediamo fortemente che la scuola comunque sia sicuramente il momento più importante sul quale il momento e il luogo sul quale poter incidere, perché avere a che fare oggi con i ragazzi e soprattutto insomma stare a contatto con loro è fondamentale, proprio perché si parlava prima anche di una ripartenza per Napoli, soprattutto dopo un periodo così drammatico che abbiamo vissuto, che è questa emergenza sanitaria Certo. mondiale. E abbiamo svolto tantissimi progetti proprio nell'ambito scolastico perché è importante che la cultura possa rinascere soprattutto tra i banchi di scuola. I ragazzi stanno attraversando un pesante clima, soprattutto dovuto alla didattica a distanza, che sappiamo infatti questo è uno benissimo degli aspetti che è uno stato degli molto aspetti destabilizzante questo, su cui sì. mi preme ecco, parlare e sottolineare, perché hanno vissuto un momento di forte disorientamento e tante sono state infatti le attività che abbiamo svolto, proprio incontri formativi per stimolare la loro creatività, per fare in modo che attraverso anche la didattica a distanza potessero in qualche modo riappropriarsi anche di un attento studio alla letteratura classica. Ad esempio abbiamo fatto un'iniziativa molto lodevole che è quella appunto del Dante D, le celebrazioni rivolte proprio al sommo poeta, per fare in modo che i ragazzi potessero ecco, riacquisire quella cultura rivolta proprio agli studi classici. Ma non solo, abbiamo celebrato anche la giornata mondiale del libro e dell'editoria, e sicuramente c'è tanto da fare, come appunto dicevamo prima, nel campo delle politiche sociali. Purtroppo l'emergenza ha sicuramente
creato tantissima povertà, c'è tanto da fare per le famiglie soprattutto, le quali si sono ritrovate veramente ad un certo punto in notevole difficoltà, sia appunto per quanto riguarda proprio i figli, e quindi ad un certo punto con la didattica a distanza hanno dovuto comprare computer, si sono dovuti attrezzare proprio di tecnologia, e che non è stato ovviamente poi la facile. scuola non ha, diciamo, non ha potuto fornire, insomma. Assolutamente, assolutamente. Questo è stato E anche- quindi un'attenzione particolare va rivolta sicuramente a quello che è il mondo della scuola e quello che è il mondo proprio della famiglia in generale, che hanno attraversato forse il momento più drammatico. Sicuramente infatti sono stati stanziati comunque con la legge bilancio comunque dei finanziamenti a carico delle famiglie, e proprio per i figli, quindi per bonus bebè, bonus per i figli. Però per asili nido, però comunque c'è tanto ancora da fare, e insomma tante sono le associazioni sul territorio Che che si adoperano operano, per in particolar questo. modo io opero proprio con la comunità di Sant'Egidio, e svolgiamo un attento insomma ruolo proprio sul territorio per capire Questo è insomma lì importante, dove ci incidere sono sul persone territorio. che sono in difficoltà, che si trovano per strada, insomma i senza tetto, proprio perché appunto non hanno più punti di riferimento, e quindi le uniche persone che appunto possono aiutarli siamo noi volontari, che appunto ci riusciamo ancora a avvicinare, e quindi in tu qualche in modo ad qualità sia aiutare. di rappresentante proprio istituzionale della municipalità, sia in qualità insomma appunto di componente di queste organizzazioni umanitarie. Sicuramente, Io con credo l'Unicef che- ci occupiamo soprattutto invece del sostegno alimentare per i bambini anche Ecco. insomma, che sono in altri paesi sicuramente, ma facciamo anche tantissimi progetti sempre nelle scuole, proprio perché, ripeto, crediamo fortemente che la vera e propria rivoluzione debba nascere Avvenire attraverso assolutamente attraverso l'istituzione proprio la scolastica, divulgazione al rispetto, e quindi della cultura proprio, e deve nascere assolutamente tra i giovani, che sono stati veramente colpiti, tant'è vero che la didattica a distanza ha creato notevoli problemi di tipo, abbiamo avuto ancora di più un isolamento di tipo sociale, perché chiaramente diciamo sindrome come quelle da hikikomori, che appunto nascono in Giappone, però che comunque si sono sviluppate chiaramente attraverso la tecnologia in tantissime nazioni in tutto il mondo purtroppo, e che provocano un vero e proprio isolamento a causa della tecnologia all'interno proprio delle proprie mura domestiche. Chiaramente diciamo sono aumentate ancora di più, è aumentato proprio il disagio nei giovani, i quali hanno completamente perso i loro punti di riferimento, proprio perché non si incontrano più, non possono più socializzare, e quindi voglio dire c'è anche una regressione proprio di tipo cognitivo e di tipo psicologico, che può sfociare molto spesso anche in suicidi veri e propri. Infatti. Quindi insomma E poi sicuramente alla base anche quello che è la famiglia, no? Quindi il concetto proprio il funzionale di concetto famiglia. della famiglia è sicuramente un aspetto da Quante approfondire. sfaccettature che ci sono, anche a volte impensabili, Assolutamente. e quindi è bene parlarne, Io perché il credo, pubblico deve essere infatti, messo insomma, a conoscenza delle tante difficoltà delle tante che problematiche. ci sono, ma soprattutto delle tante difficoltà, delle tante problematiche che poi si affrontano con le associazioni Certo. che cercano di dare il più. Le associazioni sono molto presenti sul territorio, svolgono un attento ruolo di cooperazione anche con le forze dell'ordine. Certamente non è sempre semplice comunque effettuare no, questa sinergia, però devo dire che comunque le associazioni, insieme comunque ai tanti dirigenti scolastici sempre pronti comunque a essere presenti, a collaborare insieme chiaramente agli insegnanti e comunque a tutte le associazioni sia del terzo settore ma non solo, anche le associazioni culturali comunque sono sempre pronte a contribuire assolutamente. Questo ci dà Infatti, diciamo così, io- un senso di conforto, tra parentesi. Io penso che l'attenzione debba essere concentrata sul territorio, quindi le municipalità in generale sono degli organismi che l'amministrazione centrale dovrebbe avere particolare cura a mantenere e a coltivare, perché si possono occupare direttamente della situazione proprio a livello territoriale, non vanno molto vicina, trascurate è logico. prima di tutto. E poi anche questa vicinanza, come dicevi tu, alla famiglia, ai problemi della socialità, dei giovani, dei ragazzi.
Per esempio adesso questa iniziativa del comune della cancellazione dei vari murales Sì. nei quartieri della criminalità, ecco, insomma, un Sicuramente, po' è anche questo- un progetto che stai seguendo, insomma. Sì, Questo insieme anche questo a quello è- di Joker, per della quanto raffigurazione riguarda- di Joker. Sì, sì, sì. Beh, diciamo che questo problema delle raffigurazioni ecco, in città e quindi per quanto riguarda i murales è un problema abbastanza dibattuto già da un bel po', da qualche mese a questa parte, anche perché diciamo c'è chi sostiene che si parla ad esempio per quanto riguarda il murales dedicato a Ugo Russo, Sì. a Che è quello Caiafa, Luigi che è Caiafa. quello per il quale mi pare era stato, Si è tanto diciamo, discusso, assolutamente il TAR, ordinata la rimozione, il TAR, però poi dopo il TAR, dopo sì, il ricorso, si è il espresso, TAR si è... diciamo, favorevolmente, ma comunque poi ha lasciato al comune la decisione Quindi questo ha assolutamente creato di un mare di intraprendere. polemiche tra... Sicuramente insomma. perché in effetti stiamo parlando di un ragazzo di 15 anni, rapinatore, e quindi c'è chi non vede chiaramente di buon occhio questa situazione perché appunto è di cattivo esempio e quindi questo ha creato un forte dibattito in città. Beh, c'è da dire che comunque quello che è fondamentale oggi è soprattutto costruire. Sicuramente noi dobbiamo ricordare quello che avviene e il fatto che comunque questi ragazzi non hanno punti di riferimento, lo dicevamo, infatti. anche Ugo Russo è fondamentalmente un ragazzo, è stato un ragazzo che purtroppo subito, ha diciamo, subito questo... una situazione particolare perché comunque nell'ambito chiaramente della sua povertà e del suo contesto familiare ha dovuto operare quindi rapinando, e quindi sicuramente non sono di buon esempio queste figure, però comunque c'è da dire che questo deve essere di sprono per la città, per l'amministrazione ad andare avanti a cercare comunque delle soluzioni, degli sbocchi lavorativi per questi giovani, a fare in modo appunto, come si diceva anche prima, affinché i ragazzi possano ancora sperare in un futuro, possano diciamo attraverso un lavoro certo qui ecco, rimanere e non allontanarsi assolutamente dalla nostra città. Anche il dottor Masucci, Io in particolar modo mi sono esposta contraria comunque a raffigurazioni di tal tipo perché anche nel nostro quartiere era stato presentato un progetto da un giovane artista di voler raffigurare la Joker che proviene dal film di Scott, l'ultimo film appunto su Joker, in cui insomma viene raffigurato, sappiamo la figura di Joker, chi è un eroe, un antieroe, in effetti un personaggio violento, e in particolar modo nel film inneggia alla follia per poi esplodere nel male totale, voglio dire, quindi ho già ritrovato... dopo l'uscita del film ci fu una serie di, come dire, sì, assolutamente. Beh, è chiaro, anche lì è un soggetto, diciamo, che non si fa curare fondamentalmente, esplode nella follia anche un po' per questo, perché si sente un inetto e quindi isolato in una società che non lo riconosce. Fondamentalmente in realtà è anche lui che si rifiuta proprio di farsi riconoscere, di farsi aiutare, ecco, nonostante i servizi sociali ci sono e comunque cercano di aiutarlo in qualche modo, ed è per questo che ho pensato che fosse, diciamo, di cattivo esempio raffigurare un personaggio del genere. Noi lottiamo tanto per la violenza contro i giovani, contro il bullismo, contro la violenza familiare, voglio dire, e oltretutto piaghe che sono sempre più in aumento a causa di tutta questa didattica a distanza, di tutto questo aumento anche della digitalizzazione. Quindi voglio dire, penso fortemente che inneggiare insomma alla violenza attraverso raffigurazioni in città sia un poco anche costruttivo. Certo, basta cercare figure un po' più non possiamo, edificanti, diciamo, no? come dire, edificare, innalzare ad eroi, miti ed eroi questi... Dobbiamo diciamo, poter costruire in altro senso. Esatto. Ricordando, un bel murales, avere memoria per esempio, di Totò, questi giovani, di Enrico Caruso, certamente, ecco, di Edoardo magari Filippo. impartire più cultura Vero. sicuramente attraverso i tanti eroi che hanno fatto tanto. Maradona anche sì, però diciamo Non è difficile rispetto a questi grandi. cercare tra i Certamente. grandi esempi che hanno fatto insomma la nostra Assolutamente. Bene. Margherita, allora resta con noi, perché adesso, traendo spunto da questa, diciamo, tue iniziative, il tuo impegno nel sociale, volevamo anche noi, con la nostra associazione culturale Noi per Napoli, che è impegnata nel sociale a 360 gradi,
rimarcare un appello per un progetto che stiamo seguendo. Molto Per questo importante, infatti sì. abbiamo istituito un crowdfunding Sì. per raccogliere dei contributi e destinarli alla cittadina di Malacca in Indonesia, Il che tutto parte dall'alluvione. dall'alluvione ultima che c'è stata, e attraverso una nostra, diciamo, amica che è una consorella francescana, Clotilde Esatto. Landasari, che abbiamo avuto anche ospite Che nelle salutiamo, precedenti che trasmissioni, salutiamo. sì. Ebbene, là hanno bisogno di tanto, di tutto, perché praticamente purtroppo quel veramente di poco tutto. che avevano è È stato stato distrutto spazzato completamente, radiato al completamente. suolo. Allora, noi abbiamo iniziato a inviare, grazie a dei contributi che abbiamo avuto dai nostri, diciamo, iscritti, che ringraziamo. Stessa, sì. Infatti, Siamo dopo magari li riusciti citiamo, a inviare sì, ad inviare dei generi di prima contributi, necessità, sì. quindi cose alimentari, Esatto. che hanno bisogno proprio dell'ABC. Sì. E poi per poter acquistare, insomma, anche indumenti, hanno bisogno di Di tutto ricostruire proprio. un po' le loro abitazioni, insomma, davvero da capo, tutto Sì. da capo. E adesso È diciamo difficilissimo. un'altra bella iniziativa che abbiamo fatto, sempre con contributi nostri dell'associazione, abbiamo inviato una sedia a rotelle per un'anziana, una disabile, Esatto. la signora mi sembra che si chiami Meliana, ecco, che aveva bisogno di questa sedia a rotelle. Infatti i video che ci Molto hanno dolce. inviato, loro hanno costruito improvvisato questa sedia a rotelle con una sedia di Hanno una plastica sedia a cui di hanno plastica tagliato su due Esatto. ruote. Quindi noi come associazione Poverina, gliel'abbiamo inviata. certo, perché non Quando poteva arriverà, certo spostarsi così. Speriamo presto arrivi, così ci Soprattutto può... nello sterrato, Sì, insomma, sarà un che piacere c'è lì. condividere questa cosa. E poi progetto fondamentale è quello di avviare la costruzione di un centro polifunzionale che possa ospitare i bambini che vogliono studiare, perché no, anche per una celebrazione della liturgia, della messa, un centro d'ascolto, un'infermeria, insomma un edificio un po' destinato a vari usi. Ma anche perché no, Quindi- un centro di accoglienza in Sì, generale sì, al sì, quale infatti. rivolgersi nel momento in Sì. cui dovesse ricapitare È un vero. momento come questo, cioè Esatto. atmosferico, meteorologico, che è infatti. imprevedibile, Sì, quindi sì. E almeno quindi- avere una costruzione stabile che non sia fatta di Esattamente, paglia o di sì. terreno, insomma, Sì, di sì. terra. E questo infatti speriamo di riuscire a realizzare anche con un po' di tempo, insomma, attraverso questo crowdfunding che vi invitiamo a magari a visionare consultare, sulle a nostre consultare. pagine social, sul Certo. sito, chi vuole contribuire È tutto liberamente. molto trasparente. Sì, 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 infatti. Riavrete poi un finanziamento. Sì, attraverso proprio il esatto. sito che ha, diciamo, organizzato questo progetto. E a tal proposito vorremmo, ecco, inviare un breve contributo video nel quale, ecco, vediamo proprio, come dire, la gioia, che bello, è la stato- gioia e i saluti di questa piccola stato un comunità di regalo a noi, Malacca in realtà, è stata ecco, una gioia ci per nomina, noi. ci ringraziano, quindi vogliamo pregare la regia magari di inviare questo breve video. È sempre bello condividerlo con tutti. Certo, Va bene? certo. A tra poco allora. Grazie alla regia per questo contributo video. Milenials pecinta Malaka. Peduli kemanusiaan. Selamat siang, terima kasih banyak Tuhan, terima kasih para donatur yang sudah membantu kita, saudara-saudara kita yang terkena bencana, juga membantu MPM dalam menyalurkan, mendistribusikan. Suster Clotilde bersama Luke, Olga di Italia, terima kasih banyak. Bersama we gave thanks to everybody in Italia, Sister Clotilde and Associazione Culturale Noi per Napoli that gave us something that we can use when we have sacrifice with the others. Thank you very much, and God always bless you all. We pray together for you. Every day you can take love from God. Thank you very much. Dan memberkati. Milenials pecinta Malaka, Peduli kemanusiaan. E voilà, eccoci tornati in studio dopo il contributo video della regia. Spero davvero che questo contributo abbia toccato anche il vostro cuore e, che dire, aiutateci e aiutiamoli, è molto importante. È vero. Sì. E allora Luca, Allora continuiamo. passiamo al nostro
ospite, professor Claudio Canzanella, buonasera, Salve, grazie per essere venuto e per aver grazie a accettato voi. il nostro invito. Siete E quindi- stati gentilissimi e squisiti veramente ad invitarmi, ringrazio tutto lo staff di Campania Felix TV e poi ovviamente noi per Napoli Show. Grazie. E poi devo dire subito una cosa a tutti Sì. i telespettatori, guardate che Luca e Olga sono bellissimi, la televisione non rende giustizia. Davvero? Grazie, È grazie. vero, è vero. Non sei di parte, dobbiamo dirlo. Da donna ne sono felice, voglio dire. E sono veramente contento di essere venuto qui stasera e anche di aver conosciuto i due ospiti che hanno dato veramente un contributo È bello, interessante. bello, sì, sì, sì. Il E discorso questo un po'- lucido e propositivo del dottor Amatucci vero, e poi l'analisi precisa Margherita, sì. dell'avvocato È Siniscalchi. vero. Noi la chiamiamo Margherita perché Margherita, è nostra... E diciamo a casa qui. sì, mi fa piacere, ma questo è l'intento, il nostro è un salotto e vogliamo appunto che con l'associazione i nostri ospiti possano interagire, ma anche poi, come dire, Creare continuare sinergie. il dialogo. Anche e al creare- di là del Certo. programma, del Questo- format questo televisivo. Poi volevo dire ci un'altra rende cosa, felici. volevo ringraziare particolarmente per la banera che abbiamo ascoltato prima, Ah, perché grazie. io sono stato un ballerino di flamenco. Ecco, Davvero? infatti, sì, Per 4 infatti, anni sì, è e vero. ho ballato proprio la Carmen alla Galleria meraviglia. Toledo di Laura Angiulli. Ah, È stato veramente emozionante sentire tutto questo. A parte vabbè, la bravura. Grazie di Grazie. cuore. Grazie a veramente Claudio, sono allora. lusingata. Ecco. Allora. Veniamo un po' alla tua, diciamo, come dire, attività di docente, poi alla tua attività di studioso della storia, della cultura, delle tradizioni, dei costumi di questa grande città, di questa Neapolis. E dopo poi avremo un collegamento, un contributo Skype proprio con uno studioso dalla Grecia Ah, e bene. quindi affronteremo il tema della Magna Grecia e dell'attualità di questo tema che oggi è così vivo e così ricco di spunti e di riflessioni. Quindi il tuo interesse per sei saggista, hai scritto numerose opere su tanti aspetti, soprattutto su quelli riguardanti il culto, la Madonna di Piedigrotta, culto, mito e storia, poi per esempio i volti di Maria, oppure un po' più dal punto di vista profano, Razzullo e la Sibilla. La festa di Piedigrotta, uno sguardo sul presepe, insomma, Napoli e San Gennaro, quindi tanto veramente hai scritto e tanto tratti nel tuo salotto sui social di cui Olga prima ci ha menzionato. Quindi a te la parola e, come dire, raccontaci un po' di te. qualcosa davvero. Allora, io nasco come professore di latino e greco, quindi insegno queste materie e ho una passione poi parallela per Napoli. Le due cose poi sono finite col coincidere, perché in realtà io mi sono interessato del passaggio dal paganesimo al cristianesimo, quindi il mondo greco-romano e la nostra Neapolis, che come dice Curzio Malaparte è l'unica città sopravvissuta delle antiche, tutte le altre sono state distrutte, invece la nostra Napoli ha una cultura bimillenaria con tante e tante risorse che effettivamente, come diceva prima anche il dottor Amatucci, possono essere poste in campo, incominciando appunto dal mare, che come dire, è fondamentale. C'è una città senza mare, ma che cos'è? Diciamo la verità. Il mare è vita, fonte di ispirazione. Il mare è stato anche, ha condizionato molto la storia di Napoli in senso positivo e in senso negativo. Quindi, è perché il mare porta all'apertura mentale e quindi la nostra città è la prima città dell'inclusione, dell'accoglienza. Tutte le culture sono passate per Napoli, le culture del bacino del Mediterraneo e anche oltre, e hanno lasciato tracce evidenti, greci, romani, arabi, spagnoli, francesi, inglesi, per ultimi, insomma, al termine della seconda guerra mondiale, e hanno lasciato tracce di tutto questo. Vabbè, la mia ricerca è partita nel 98, quando ebbi in dono una statua della Madonna di Piedigrotta, perché la mia famiglia è originaria di Piedigrotta. Quindi lì cominciai a studiare e poi vidi appunto come quel culto si innestava su un precedente culto pagano che si celebrava nella grotta appunto adiacente alla chiesa, appunto la grotta che dà il nome poi alla zona Piedigrotta. Esatto.
Poi ho approfondito successivamente, come diceva Luca, il culto delle 6 sorelle, cioè le 6 Madonne della tradizione popolare campana. Quindi Madonne che sono la Madonna di Piedigrotta, la Madonna del Carmine, la Madonna dell'Annunziata, e poi in periferia abbiamo la Madonna dell'Arco, la Madonna delle Galline che si trova a Pagani e la Madonna di Montevergine. E quindi ho visto ho approfondito questi argomenti, mi sono recato sul posto per respirare l'aria della festa e quindi tutte le tradizioni Poi scendere collegate. soprattutto alle radici, no? In profondità, Esatto. e capire l'origine, perché L'origine. ben sappiamo, la storia ci insegna che dietro le espressioni di forme di religiosità, soprattutto cristiana, ci sono le trasformazioni dei culti pagani, no? Quindi, Certo. da là è Sempre nato il il sacro e il cristianesimo, profano quindi che va- veramente interessante capire la storia della Madonna di Piedigrotta, della Madonna dell'Arco, dietro cosa ha portato e cosa, diciamo, cosa c'è, quindi ecco che è frutto della tua Sì. ricerca, penso che Sì, è proprio questo. Quante cose noi napoletani non conosciamo, quindi esatto. questo è il bello. E il turismo sarà una delle risorse del futuro, speriamo che sia così. Sì, è proprio come dicevi tu, è chiaro che la religiosità popolare ha un carattere più conservativo e quindi più antico, per cui noi nelle tradizioni della Madonna dell'Arco, per esempio, ritroviamo gli antichi culti che c'erano per le divinità orientali, per esempio, la stessa cosa a Montevergine, dove c'era il culto per Cibele, una delle grandi madri del Mediterraneo. È vero, infatti, quindi è interessante riscoprire Sì. non solo dal punto di vista della storia della religione, ma proprio anche della storia della cultura, della tradizione partenopea. E in queste, ecco, sono curioso di ascoltare qualche contenuto di queste lezioni di napoletanità, no? Che tu sei così bravo a, come dire, a raccontare. in Ma questo siete tuo voi salotto. generosi con queste parole. La verità, perché poi siamo desiderosi e curiosi anche di Sì. ascoltarti. Allora, io conduco il lunedì mattina, la domenica mattina, ormai da più di un anno su Facebook, una rubrica che si chiama L'angolo del professore. E lo sappiamo Lo sappiamo. bene, perché e in questo vorrei anche ringraziare Gianni Armonia, Sicuramente. che è l'amico comune, no, di Teatro TV, perché lui ha ospitato, come ospita anche il nostro format, ospita anche la tua trasmissione, Sì, quindi sì. diciamo questo è il Sì, nostro contatto. Infatti. Quindi nel periodo del lockdown dell'anno scorso ho cominciato a incentivare questa mia passione cercando di rendere anche maggiormente divulgativa la cultura napoletana, perché in realtà il carattere autentico, la cifra autentica della cultura è la sua capacità divulgativa, quindi la gente deve sapere, deve conoscere. E ho cominciato a fare questi piccoli video che trattano di argomenti di appunto napoletanità. Poi alla fine con un editore che conosco da tempo abbiamo deciso di pubblicare un libro che sarebbe appunto questo, Inquadriamolo allora. Lezioni di napoletanità, che raccoglie parte dei contributi dei vari video. Ovviamente è chiaro che il libro ha uno spessore diverso rispetto al video, c'è un approfondimento, c'è una bibliografia, ci sono le note, e invece Dei il contenuti video che sì. diciamo attraverso il video non No. si rinvia a un approfondimento. Esatto, insomma. esatto, perché comunque il video ha una durata breve, 10 minuti, 15 minuti, poi la gente si stanca di seguire tanto, bisogna cercare anche di vivacizzare il racconto e tutto. Dove si può trovare poi? Allora, il libro si può trovare in tutte le librerie, l'editore è la Stamperia del Valentino ed è stato pubblicato da poco, da qualche mese. Ha avuto già un certo riscontro come i libri precedenti e soprattutto, come dire, è un contributo che io lascio in eredità alla mia Napoli, che bello, amo che tanto. Senti Claudio, sarà bello scorrevole, sì, è vero. sarà pieno di Però, curiosità. ecco, però noi siamo curiosi e vogliamo, ecco, giusto anche qualche secondo, ci vuoi raccontare qualche piccola chicca di questo libro, insomma, Allora, qualche curiosità, qualche sì. significato magari, non so, di un modo di dire, di una storia, di qualche... sì. Vabbè, possiamo pure dire, per esempio, che questo libro raccoglie solo, come ho detto prima, una parte, quindi un'antologia di una parte dei video. Per esempio, non so, adesso siamo entrati nel mese di maggio, possiamo ricordare per esempio qualche detto del mese di maggio, Sì. no? sì. L'acqua e i maggio non porterà a maggio, per esempio. Che cosa vuol dire?
che l'acqua di maggio è benefica per la terra e quindi non porta assolutamente danno. Poi ovviamente abbiamo l'espressione fare quatte maggio. Che cosa significa? Il trasloco. Perché poi qual è l'origine di Qual è questa l'origine? cosa? Sempre questa? Sì. Sotto la dominazione spagnola i traslochi si effettuavano nel mese di agosto, è il 10 agosto. Poi a mano i della calura. esatto. Quindi proprio per il calore eccessivo a un certo punto i trasportatori si ribellarono e si decise di spostare la data. Quindi la data fu spostata al 1° maggio. Però che successe? Che il 1° maggio era la festa dei santi di San Giacomo, che era molto venerato a Napoli, e qui Filippo e Giacomo, e qui c'erano processioni, feste, eccetera, per cui alla fine nel 1611 il governatore spagnolo decise di spostare la data appunto al 4 maggio, che era poi la data nel quale tra l'altro si effettuavano i traslochi. E poi un'altra curiosità, per esempio, il mensile che si paga al proprietario si chiama pesona, si chiama o mesata, pesona. E in realtà prima veniva pagata 3 volte all'anno, quindi ogni 4 mesi anticipato. Quindi e per questo esiste poi anche il detto perdere terzo e capitale, perché il terzo sarebbe la terza parte del totale di tutto l'anno. Quindi, insomma, come dire, questa nostra lingua carino, napoletana così veramente ha nasconde veramente delle storie, delle radici che vanno studiate e vanno comprese e che non vanno dimenticate, anzi vanno insegnate. Questo è importante. Certo. Poi volevo dire un'altra cosa, certo, un altro con detto piacere. simpatico che dice a vecchia e 30 maggio mi ha detto traponatura o fuoco. Ecco. Adesso spieghiamo che cosa vuol dire. Che poi alcuni dicono il 30 giugno, altri il 30 luglio, alcuni dicono che non ho detto proprio traponatura o fuoco perché faceva freddo, qualche estate insomma più freddo. Il traponatura innanzitutto che cos'è? È l'aspo. Che cos'è l'aspo? Allora, l'aspo è una struttura tipo lo scheletro dell'ombrello, intorno al quale si avvolge il gomitolo, cioè il filo di lana. E quindi praticamente quando è d'estate questo lavoro non si può fare perché ovviamente fa caldo e quindi le mani sudano eccetera, per cui si decise appunto che il 30 maggio la vecchia bruciava il traponaturo perché ormai si andava incontro all'estate. E speriamo che sia così anche prima. È vero, bene. Però Grazie quante- Claudio, Grazie ci hai a voi. illuminato e ci hai anche, come dire, fatto divertire, no? Con, Voi mi avete questi reso insegnamenti. felice una stasera. parentesi veramente. molto Siamo simpatica. stati noi felici di averti qui e poi ovviamente, come diciamo, tutti i nostri ospiti sono sempre i benvenuti quando hanno qualcosa da comunicare e da condividere. Certo, Grazie. di ritornare qui da noi. Olga, io direi una cosa, prima di trasferirci in Grecia ci aspetta il nostro amico Molto Dimitri, volentieri. Dimitri o Dimmi, Amanatides come dice lui, Amanatides. ecco, e parleremo un po' della Magna Grecia. Sì. Vogliamo rivolgere ai nostri ospiti Con piacere. la domanda finale? La domanda di rito. Sì, bene, E allora partiamo dal ripartiamo, nostro sì, primo sì, ospite, dal nostro ecco, primo ospite. dottor... Io mi permetto in questo caso, perché fa parte della domanda, di dare del tu e quindi chiedo, tu cosa speri? Rispetto a che cosa? In generale può essere riguardo alla vita, riguardo al lavoro, riguardo a quello che sta capitando in questo periodo particolare. La speranza è che se ne possa uscire quanto prima e credo che ci accomuni tutti, il problema è il quando e quindi speriamo che questo quando sia quanto prima e per il resto faremo come sempre, cioè ci daremo da fare sempre per fare in modo che questa città, ma in generale, si possa crescere anziché fare passi indietro. È bello essere così propositivi e quindi dobbiamo seguire questo esempio, lo rilanciamo sempre, quando c'è qualcosa di positivo noi lo rilanciamo al nostro pubblico a Infatti, casa. lo amplifichiamo perché è attraverso il mezzo necessario, televisivo. È necessario, è vero, è vero. Bene. Allora, grazie. Passiamo alla nostra ospite, a te la parola. Sicuramente Ti chiedo la stessa cosa, sì. tu cosa speri? Sicuramente è un rilancio della cultura, questo è fondamentale perché è quello che può creare grandi speranze nel È futuro. vero. E poi tanta tenerezza, come diceva Che Aldo Merini,
abbiamo bisogno di tenerezza tra di noi affinché possiamo anche poter migliorare i nostri rapporti umani, ecco, meno aggressività, meno violenza, ma tanta tenerezza e tanta dolcezza e aiuto proprio. Perché ecco, anche attraverso la collaborazione e l'unione può nascere un futuro migliore, ti dico assolutamente. che veramente abbiamo trattato questo argomento nelle puntate precedenti e notavamo appunto questo, di questo cambiamento di rotta di un po' di tutte le persone, anche così per strada, semplicemente per attraversare o per andare a fare la spesa, cioè i gesti quotidiani e banali, come sono diventati così difficili, duri, le persone ancora più distanti, quindi effettivamente quello che tu dici mi colpisce molto, lo sento molto, lo condivido appieno. Sono contenta. Bene. Già c'è un'unione, una forte sinergia. Molto, ci credo molto, perché Bene. anche un sorriso o un gesto delicato può essere come dire, di grande aiuto, di grande... Assolutamente, sì, abbiamo sì. proprio bisogno di tutto È questo, vero, perché è abbiamo vero. avuto troppa paura e quindi siamo diventati vulnerabili, quindi adesso è importante invece che ci sia questa forza che però derivi anche da tanta tenerezza e dolcezza. Sì, perché altrimenti finiamo con il non aspettarci nulla. Ed è così, però è bello invece sapere che dall'altra parte c'è qualcuno con un animo buono, un animo sensibile, una persona desiderosa, al di là di quello che serve materialmente, quotidianamente, abbia un cuore generoso, un cuore gentile, che ci possa regalare anche semplicemente un gesto gentile, un sorriso, non costa nulla, anzi sarà poi un regalo che ritornerà a noi, è vero? Come dice Dante, al cor gentile ripara sempre amore, no? Ecco, ritorniamo al tema d'Antisco. Grazie, grazie mille. Eccoci E allora, con Claudio. il nostro ospite che ci ha fatto sorridere, ci ha regalato tante curiosità. Sicuramente ti reinviteremo perché Grazie, ti vogliamo qui per ascoltare. Ma io posso venire in pianta stabile, cioè, Che carino. non c'è Vogliamo- problema. Dicono dalla regia verso la telecamera, Sì. così abbiamo Vogliamo un'inquadratura conoscere piena. nuove curiosità, magari Sicuramente. ecco, di mese in mese possiamo vero, sì. sapere Va le bene, curiosità che infatti. accadono durante il corso Bene. dell'anno. Sì. E Grazie. rivolgo a te la stessa domanda, tu cosa speri? Vabbè, la mia speranza è che passi questo periodo che ha portato tanta sofferenza a tutti, Certamente. e ci sono persone appunto che sono state male, altre persone che non ce l'hanno fatta, però io dico una cosa, voglio ritornare sempre a Napoli perché è la mia fissazione, non lo so. Ma certo. San Gennaro con un po' di ritardo, però il miracolo l'ha Bravo. compiuto. Ecco, è vero, è E significativo. questo è importante, perché vuol dire che stiamo sulla via buona della risoluzione del problema, perché a settembre, a dicembre invece non è stato così, e infatti il periodo... È vero, e quindi era questa è la ancora speranza. lontano. Ecco, è vero, però. Hai Bella ragione. speranza, è vero. Ecco, Bene, allora pubblico da casa, abbiamo avuto dita incrociate ancora di più questa volta. così a settembre ci sarà il prossimo miracolo Sì, di San sì, Gennaro. sì, sì. San Gennaro si prepara e a settembre non vedrà Andrà dire, tutto ecco, bene. infatti. Noi allora faremo in questo modo, ti inviteremo più volte in questo Sì. lasso di tempo, Se insistete. fino a settembre, così Possiamo avremo modo intercedere di a San Gennaro come dire, questa- preparare il terreno. Bene, allora io vorrei un attimo uscire di scena come Sì, siamo sì, sempre sì, soliti sì, fare sì, perché vogliamo lasciare un omaggio ai nostri ospiti, Esatto. uno strumento Grazie. che può essere utile E la e penna così vi ricordate sulla di penna noi, dell'associazione. insomma, delle vostre attività quotidiane. Grazie. E E vi ricorderete allora- di noi o ci sopporterete Scrivere quotidianamente? Io Infatti. dico magari ci sopporterete Sì, è quotidianamente. vero. E allora io prima di lasciare la parola alla musica e poi al nostro appuntamento con la Grecia, vorrei ringraziare il dottor Amatucci per Grazie a essere voi. stato Grazie. con Grazie a noi, voi. grazie, Grazie. benvenuto e sarà sempre accolto Grazie a voi quando e agli altri desidera. ospiti. Grazie. Grazie a Margherita Grazie a voi, Siniscalchi. porterò sempre nel cuore questo Bene. cadeau, grazie. Siamo contenti, grazie a Claudio Grazie a voi. per quello che ci hai raccontato e che ci racconterai per le prossime volte. E allora io a questo punto, per concludere, direi facciamoci un applauso. Un applauso, sì, ecco, è vero. Più che meritato, e un applauso che sia di forza
forza per rincuorare il nostro pubblico a casa. Ok, non finisce qui perché adesso, salutando i nostri ospiti, lasciamo la regia con un contributo video. Ecco, parlando prima dell'aspetto devozionale, no, di Napoli, della cultura, ci trasferiamo a Granada. E questa canzone, che è un brano classico scritto da Agustín Lara, che è un musicista messicano, interpretato anche da Pedro Vargas, un tenore messicano. Granada, chi non la conosce, cantata dai più grandi cantanti, da Claudio Villa, da Mario del Monaco, Beniamino Gigli, dai insomma, grandi lirici, dai grandi e veramente, non. racconta le meraviglie e lo splendore di questa terra che è molto simile a Napoli, il sole, le donne, le belle donne, non i tori, là i tori, ma non i tori a Napoli. E poi tocca un aspetto della Virgen, diciamo negra, no? Della Vergine Negra, della Madonna di Guadalupe, la Vergine di Guadalupe, oppure la Vergine di Acapulco, di Copacabana, che è stata identificata un po' con queste due figure, insomma, questa Vergine che viene nominata alla fine di questo brano. Quindi anche qua c'è un aspetto, come dire, folcloristico, ma anche devozionale, sacro e profano. Quindi prego la regia di inviare questo brano, Granada. Che ascolteremo dalla voce del tenore Luca Lupoli. Bene, a tra poco allora. Grazie e Ciao. a dopo. Eccoci tornati in studio dopo il bellissimo brano Granada che abbiamo appena ascoltato, veramente note meravigliose
e il racconto di una storia, Sì. di una terra meravigliosa. È vero. E abbiamo salutato anche i nostri ospiti qui in studio, perché adesso abbiamo un doppio collegamento Skype, e precisamente con Dino Grieco, coordinatore del gruppo Identità Basilicata e Sud. Il Buonasera, saluto, Dino. e a cui do il benvenuto. Buonasera, benvenuto. Grazie. E un altro ospite, ovvero Dimitrios Dimi, ok. Amanatidos. Amanatidis, ok. Bene, bene, difficile però nome greco. ce Adesso l'abbiamo l'ho fatta. detto bene. Amanatidis. Bene, bene. Da Grevena, una città greca nei pressi di Salonicco, studioso ed appassionato divulgatore del tema della Magna Grecia, cofondatore del partito politico Democrazia Diretta, che si occupa attivamente di animare i rapporti tra Grecia, Magna Grecia e Sicilia. Ci parlerà dell'importante ed originale rapporto di grande attualità tra le terre napoletane di Sicilia, Grecia e Cipro, ricostruendo e riscoprendo anche la discendenza della nostra unica e singolare cultura neapolitana e del sud. E Bene. poi vedremo anche delle immagini. Sì, delle parleremo immagini con te. scorrendo della Grecia classica. Che meraviglia, quante Buonasera, notizie Dimi. importanti. Benvenuto. Buonasera ragazzi. E buonasera a Dino, che ecco, abbiamo detto coordinatore del gruppo Identità Basilicata e Sud, e lo ringraziamo perché lui ci ha messo in contatto con Dimi, e vorrei partire ecco, da Dino. Dino, buonasera, parlaci un po' di questo, ecco, di questo tuo progetto di Identità Basilicata e Sud, e poi ci colleghiamo, ecco, ci presenti un poco Dimi e gli faremo qualche domanda su questi temi. A te la parola, Dino. Grazie Luca. Allora, il progetto Identità Basilicata e Sud è un progetto culturale e sociale. E parte proprio dalla Basilicata, che poi si allarga a tutto il Sud Italia. Sì. Lo scopo di questo progetto, Luca, è far scoprire innanzitutto le bellezze del Sud Italia, perché purtroppo in televisione quando si parla di Sud Italia viene sempre rappresentato male. Invece c'è un Sud Italia che magari noi non conosciamo e che quando lo scopriamo ne rimaniamo stupiti. Estasiati, è E di vero. questo Sud Italia ci sono tantissime cose che si dovrebbero scoprire. Ad esempio le città greche, Ecco. Crotone, Taranto, scusami, sento un ritorno, scusatemi. Sì. Prego, continua pure. Pronto? Sì, sì, ti sentiamo, ti Sì, sentiamo. prego. Sentiamo, sì. Come ho detto, ci sono tantissime cose che noi del Sud Italia proprio non conosciamo oppure ignoriamo, come le città greche, Siracusa, Crotone, Taranto, Napoli. Però io vorrei dare proprio la parola a Dimitris, che lui è proprio un appassionato, è proprio un esperto della Magna Grecia e soprattutto dei rapporti che c'ha il Sud Italia con la madre e padre, con la Grecia. Esatto. Comunque hai detto delle cose che condividiamo appieno, perché effettivamente anche qui in studio prima con i nostri ospiti abbiamo affrontato questi argomenti, ovvero quanto è importante la riscoperta delle bellezze di tutto il Sud Italia, che ha il mare, ha tanta storia, cose meravigliose che a noi stessi non conosciamo bene del tutto. Quindi complimenti sempre per il lavoro Per e la l'impegno e forza, la- per l'energia che si impiegano Vero. per far conoscere a tutti queste meraviglie. Sì, è vero. E quindi partiamo ecco, dalla nostra Neapolis per arrivare ecco, a Dimmi, che appunto ci vuoi spiegare un poco il rapporto che quanto mai vivo e attuale della Magna Grecia, quindi della Grecia con l'Italia meridionale, Esatto. con la Sicilia, un po' il concetto oggi di Magna Grecia, al di là della discendenza storica, quanto è vivo e ancora attuale sia in Grecia che ecco, nel meridione, attraverso le iniziative che tu stai portando avanti. Sì, certo, la Magna Grecia è di estremamente importanza per noi in Madre Grecia.
Come sapete, meglio di me, Partenope venne fondata dai Cumani alla fine dell'VIII secolo a.C. Ragazzi, mi ascoltate Sì, bene? sentiamo bene, Sentiamo sì, sì. benissimo. Ah, ok, per io ascolto la mia voce doppia. Ok, va bene. E prendeva il nome dalla sirena eponima, Partenope in greco. E i greci hanno florito sulla regione e la trasformavano in una delle più ricche del mondo antico. La Magna Grecia è l'area dei Greci d'Occidente, dove loro hanno svolto una civilizzazione che abbia influenzato tutte le culture dell'Europa col passato dei secoli. La Magna Grecia e la Grecia sono la cultura della civiltà occidentale, nonché i paesi che hanno nato il sistema politico della democrazia. La vera ed autentica lingua di Napoli è certo il greco, perciò si deve essere introdotta a tutti i gradi dell'educazione in futuro. La Magna Grecia inoltre gioca un ruolo enormissimo per la Grecia, perché consiste in un'area vasta dove si può venire facilmente in contatto e sfociare i rapporti culturali anche socio-economici. Ci vuole la creazione di una macroregione mediterranea politicamente e culturalmente unita, nella cui la uguaglianza socio-economica prevale. Senti, dimmi, ci vuoi, facciamo capire un po' al pubblico la Magna Grecia, diciamo, qual è l'area geografica che nei secoli ha interessato questa diciamo, denominazione? E allora tutte le sette province, dalla Campania, Abruzzo, Molise, Sicilia, l'antica Sicilia, tutte quelle regioni che gli antichi greci avevano fondato colonie. Abbraccia tutto questo. Abbraccia un po' tutta quest'area. Sì, tutto il mezzogiorno, tutto il cosiddetto mezzogiorno. Senti, invece, ecco, i coloni greci da dove sono partiti per arrivare, ecco, sulle terre della nostra Campania, no? Campania, ecco, noi è il titolo anche della nostra emittente, Campania Certo, Felix, certo. che era una denominazione che i latini, i romani hanno attribuito a questo territorio così ricco, splendido di risorse, di storia, di tante belle cose. Qual era l'originaria provenienza dei coloni greci? Da quale parte della Grecia sono partiti per approdare poi qui nel primo insediamento? Erano da moltissime parti qui in Grecia, per esempio i Corinti avevano fondato la Siracusa, i Calcidei, Ateniesi, Chimi, anche Neapoli, Partenopi, moltissimi insediamenti che furono uniti. E allora i Rodi, la Gela, e l'unica colonia spartana, il Taranto, e gli ateniesi Messina, Zancle e più dopo Messina, e più in prevalenza derivavano dalla Grecia del sud, dalle grandi città dell'antichità greche. Infatti. Allora, e poi il concetto di Magna Grecia nel corso dei secoli, poi diciamo dal punto di vista della storia si è evoluto. Tocchiamo adesso la denominazione Regno delle Due Sicilie, no? Perché comunque la Sicilia è un altro territorio che rientra in questo progetto di cui poi ho letto che tu stai curando, della Magna Grecia Commonwealth, la confederazione tra l'isola di Sicilia, le terre napoletane, l'isola di Cipro, Nord Epiro, Levante e la Grecia. Ecco, parlando un po' della storia di come è diventato Regno delle Due Sicilie, perché si è chiamato così, diciamo l'abbiamo studiato, lo studiamo sui libri di storia, però oggi ancora questo Regno delle Due Sicilie cosa ha da dire al mondo e soprattutto ai rapporti interculturali tra questa parte della penisola e la Grecia? Ascoltate, il Regno delle Due Sicilie è il regno più ricco dell'Europa, fino all'invasione dei settentrionali e l'annessione allo Stato italiano. L'epoca del regno è un'epoca dove i meridionali sono e devono essere molto fieri a causa dello sviluppo socio-economico che fosse riuscito.
E i settentrionali hanno rubato, saccheggiato e livellato il sud. Nessuno non aveva invitato il Ducato di Savoia. La maggior parte di riserva in oro dello Stato italiano oggi deriva dal sud. Dopo la cosiddetta unità, tra virgolette unità, scusatemi, è cominciata la ripida e brusca caduta economica dei meridionali. Migliaia, nonché milioni di persone abbandonavano il meridione ed emigravano a tutti gli angoli del mondo per cercare un migliore livello di vita. Questo deve essere smesso. Noi sosteniamo pure la lotta dei meridionali per la loro autodefinizione a tutti i livelli, sia politico sia socio-economico. Il Mezzogiorno merita un migliore futuro e il popolo si è già svegliato e dice basta. Infatti, è appunto quello che dici, mi ritrovo, perché è importante, è un confronto importante tra le due culture che sono, diciamo, l'una l'origine dell'altra. E oggi, ecco, per esempio in Grecia, dove sei tu, dove vivi tu, come viene vissuto, come viene percepito questo rapporto? Anche per esempio in relazione, ecco, a tutte le bellezze storico-culturali che avete, che noi stiamo anche mostrando attraverso un tappeto immagini mentre parliamo della Grecia, quindi vedremo tutti i bei più monumenti della vostra storia. Ecco, come viene percepito dai greci stessi oggi? Allora, i greci non conoscono tanto la storia contemporanea del Mezzogiorno. Loro scelgono il Mezzogiorno per le loro vacanze. Sono moltissimi turisti venendo dai porti di Igoumenitsa, Patrasco, a passare a Napoli, a Catania. Ci vogliono viaggiare, perché lo nostro sforzo come partito politico, movimento di democrazia diretta in Grecia, è presentare e realizzare come svolgimento nell'arco degli anni alcune come si dice, linee di attività. Da prima vogliamo partecipare e rappresentarci agli atteggiamenti culturali di confronto greco, più dopo planiamo creare la rete dei giochi olimpici greci. Questo è molto di enormissima importanza per far conoscere a tutti i greci le loro origini, che tutti i greci nell'Occidente, anche in Levante, abbiano le stesse radici. Si tratta di un progetto molto ambizioso che fu creato, e questo è già una realtà, tra i colleghi della nostra associazione delle pagine e varie associazioni culturali del Mezzogiorno, con lo scopo di rianimare, come ho detto, le giochi olimpici tra i greci. E abbiamo anche un altro progetto ambizioso di creare la rete digitale della Magna Greca. Questo è anche di importanza enorme. Il dracma era la moneta antica dei greci, e si rivolge per la maggior parte ai comuni come metodo di pagamento alternativo. I vostri scopi è di creare una collaborazione con la Banca Alimentare di Peloponneso, di un ambiente sicuro per i cittadini finanziariamente più deboli, affinché abbiano un pieno permanente accesso al cibo, migliorare la ricerca accademica con la creazione della libreria online e moltissimi altri. E anche collaboriamo ufficialmente con Onlus Okeanos per la salvaguardia dei mari di Fabio Siniscalchi.
Fabio è il nostro socio molto importante, lui è napoletano, che hanno specialmente annunciato il progetto Megali Hellas, Magna Grecia, la spedizione sulle rotte degli Elleni greci per unire il Mediterraneo. Il suo obiettivo consiste nella promozione del patrimonio materiale e immateriale della Grecia. Sono due paesi, due popoli culle della cultura moderna, legati da rotte marittime, scambi commerciali e culturali che questa missione vuole riscoprire. Benissimo, diciamo Le cose che ci abbiamo accomunano, dato, ahimè, sì, sono infatti, meravigliose e diciamo tante. che abbiamo dato stasera degli spunti Esatto. importantissimi ai nostri telespettatori che poi rinviamo a seguirvi ovviamente allora per quanto riguarda dimmi sul gruppo privato generale il Facebook Grecia, Magna Grecia e Sicilia di cui tu sei amministratore, quindi invitiamo a seguire il pubblico per tutti gli sviluppi di questi progetti che ci dicevi, come anche poi rinviamo il pubblico a seguire la pagina Identità Basilicata e Sud coordinata da Dino Greco, perché è sempre ricca di iniziative, di interviste alle quali noi stessi abbiamo partecipato. E quindi ecco, allora in chiusura di trasmissione io... Se mi permetti Luca, anche il canale YouTube Identità Basilicata e Sud, perché il nostro obiettivo è far scoprire la nostra identità per affermarci, perché molto spesso noi italiani del Sud ci denigriamo. Invece non capiamo che noi possiamo essere veramente una forza, e questo è il nostro obiettivo e il nostro scopo principale. Il titolo del canale YouTube qual è? Sempre Identità Basilicata e Sud? Benissimo. Sì, Bene, Luca, sì. allora io in chiusura vi invito. Prego. Permesso un'ultima parola? Io rivolgo un appello aperto a tutti i sindaci e assessori del Sud per manifestare interesse per quel progetto di Drachman. Chi vuole può mettermi in contatto nel personale, su Messenger. Il mio gruppo è importantissimo per il nostro futuro. Grazie, mille grazie. Allora io vi invito, infatti, che ci hanno arricchito con queste informazioni, è vero, con questo allargamento del campo delle nostre conoscenze. E allora vi invito a rimanere con noi in collegamento perché faremo il saluto insieme al pubblico, però ecco, prima di salutare voi, Dimi, facci un saluto in greco al pubblico e poi anche Dino lo farà ovviamente dalla sua parte. Prego, a te Dimi. A parlare in greco un po'. Un saluto al pubblico in greco, dai. Ωραία, πολύ ωραία. Χαιρετισμούς σε όλους τους αδελφούς μας Ναπολετάνους. Τους θεωρούμε αδέρφια μας, είμαστε ένας λαός και πρέπει να ενωθούμε σε κάποια στιγμή σε ένα κράτος. Grazie. Ce lo traduci in due parole in lingua italiana, in napoletano, dai. Napoletano, sì. Io ho rivolto un saluto a tutti i napoletani. Noi riteniamo che voi siate i nostri fratelli, siamo lo stesso popolo. E in un punto nel futuro si deve unire in un solo Stato. Infatti ce lo auguriamo. Bene. Dino, un saluto da parte tua al pubblico. Allora io vi vorrei innanzitutto ringraziare te Luca e Olga per averci ospitato, in poche parole, e vorrei salutare anche il vostro pubblico e mi auguro che voi con questa trasmissione potete
fare sempre più molti più ascolti. Grazie. Restate con noi perché adesso saluteremo insieme il nostro pubblico. Allora, vogliamo innanzitutto, prima di salutare il pubblico, di ringraziare, sento in dovere di ringraziare coloro che hanno già iniziato a contribuire al crowdfunding, il nostro amico Gaetano, poi Rita, Gigiola, Gloria, Lucio e Nicola. E poi salutiamo Pasquale. Sono tanti nomi infatti, che hanno già iniziato a tenerci compagnia. E poi salutiamo invece chi ci segue, allora la famiglia Gugliotta, poi Roberta Tricarico e Gianni Armonia l'abbiamo salutato prima e vogliamo allora dedicare, prima del contributo video che sarà un refrain dell'operetta il valzer Sangue Viennese. Io lo dedicherei alle mie cugine Maria Grazia e Titti, che purtroppo in questa settimana hanno perso il papà, ovvero mio zio, quindi anche io ho avuto una perdita in casa, ed era un musicista, un pianista, e mi ricordo di questi momenti in cui lui mi faceva così un po' di lezioni di solfeggio, mi approcciava a questa tastiera meravigliosa di questo suo bel pianoforte. E allora, intonando... e quindi, come dire, delle note le regaliamo con Sangue Blu del 1873 di Johann Strauss Junior, che poi diventerà invece un'operetta. Quindi prima del contributo video allora salutiamo intoniamo un poco a te. Puro sangue viennese, tu sei pien d'ardor brio ancor. Puro sangue viennese, tu infondi la gioia e Ciao al pubblico di Campania Felix, alla ciao prossima Dino. puntata, mi raccomando, seguiteci. Ciao Luca. Grazie. Bravissimi. Sulle nostre pagine social e aiutateci ad aiutare, a contribuire. Grazie, un Alla saluto dal prossima cuore puntata. in Grecia e in Basilicata. Ciao Dino, ciao Dimi. Ciao. Ciao, Luca, arrivederci. ciao Luca. Ciao Dimitri.